Pianino eh? Sciogli l'assemblamento Vai David Ammodino perché vi metto Davide più piano Cavolino Davide più piano No era più nera la terra era meglio Guarda la scivola Guarda è veloce Eh sì Occhio alla selvaggina Qui c'è Bart Davide un attimo Un attimo Boia Si parecchio Davide io lì ero In balia delle venti proprio